Fino a poco tempo fa, la nostra strada in un sobborgo della capitale scandinava era unica. Ci sono 24 belle case e non un solo divorzio da quando il quartiere è stato costruito 10-12 anni fa. Quasi tutte le famiglie avevano la stessa età, tra i 35 e i 45 anni. Naturalmente, in un quartiere come questo, c'è molta socializzazione tra vicini, ma nessuno era mai stato sorpreso a tradire con un vicino fino alla primavera di quest'anno. Poi è sembrato che tutta la strada fosse maledetta. Il marito del numero 10 e la moglie del numero 12 hanno affittato un appartamento in centro e si sono trasferiti insieme. La moglie del numero 3 ha lasciato il marito per il suo capo. Le coppie del numero 1, numero N e numero 22 si sono separate senza alcun commento pubblico. Poi è scoppiato un vero scandalo. La bella moglie del numero 7 ha viaggiato con sua sorella a Londra, in Inghilterra, per il fine settimana, per vedere il musical degli ABBA Mamma Mia. All'hotel ha incontrato e si è innamorata di un poliziotto nero divorziato di Manchester. 2 settimane dopo essere tornata dal viaggio, ha lasciato il marito e i 2 figli per il poliziotto in Inghilterra. Il quartiere era sotto shock. 7 divorzi tra amici e conoscenti in così poco tempo. Ad ogni incontro, la gente spettegolava e diffondeva voci su chi sarebbe stato il prossimo. Naturalmente, si facevano anche scommesse su chi sarebbe stato il prossimo. Sono rimasto molto sorpreso quando ho saputo che il avido Benny della casa numero 14 ha offerto di scommettere che mia moglie Emma e io saremmo stati la prossima coppia a divorziare, contro tutti gli altri. Uno dei vicini ha accettato e hanno messo in palio una collezione di 12 bottiglie di raro whisky single malt non più giovane di 12 anni e con un costoso Bowmore di 25 anni dall'isola di Islay. Le probabilità erano di 15-1 contro di lui. Una cosa era certa, non c'è fumo senza fuoco, poiché l'avidissimo Benny non avrebbe mai fatto una scommessa del genere senza una probabilità del 99,9% di vincere. Lui ed Emma lavoravano nello stesso ufficio, quindi doveva aver ottenuto qualche informazione interna su ciò che lei stava facendo. Quando ho incontrato mia moglie Emma 10 anni fa, lavorava come assistente di volo. Ci siamo incontrati al bar di un hotel dove lei e le sue amiche stavano facendo una festa di addio al nubilato e io stavo festeggiando una promozione con i miei colleghi. Dopo una serata meravigliosa insieme, lei, con mio grande piacere, ha accettato altri appuntamenti con me. E quando la sua compagnia aerea ha avuto problemi economici e ha ridotto il personale di volo, ha preso un lavoro in un ufficio in città, il che ci ha permesso di trascorrere molto più tempo insieme. Un giorno, su una spiaggia locale, quando ci siamo trovati accanto a una giovane famiglia con 2 bambini carini, mi ha detto: «Voglio davvero formare una famiglia». Non potevo lasciarmi sfuggire un'occasione del genere e le ho chiesto di sposarmi. Ha accettato e 3 mesi dopo ci siamo sposati. La amo ancora moltissimo. Abbiamo 2 bambini piccoli e lei è una donna alta e ancora snella, bellissima, con belle gambe e seni sexy, non grandi ma di buona forma. Non è la moglie più carina della nostra strada, ma grazie alla sua personalità calorosa è sempre una delle ragazze più popolari con cui i ragazzi vogliono ballare alle nostre feste. È lo stesso al lavoro. Nei giorni feriali non cerca di apparire molto sexy, ma a una festa in ufficio diventa splendida. Naturalmente, una donna così bella riceverà molte offerte dai ragazzi intorno a lei, ma la sua esperienza di volo le rende facile dire «no grazie», senza umiliare il ragazzo. Spesso mi raccontava dei loro tentativi e sono stato contento che non abbia mai menzionato alcuno dei nostri vicini o dei miei amici che ci provavano. Ma ora qualcuno è riuscito ad andare oltre il solito e deve avere qualcosa a che fare con il suo lavoro, perché Benny ha ottenuto così tante informazioni o prove che è sicuro, nella sua mente avida, che si tratta di una relazione seria che porterà a un divorzio e Jai farà guadagnare 12 bottiglie che non comprerebbe mai con i suoi soldi. Naturalmente, ottenere qualsiasi informazione da lui era fuori questione, neanche per 24 bottiglie. Benny è avido, ma non tradirebbe mai un collega, almeno non prima che Emma faccia qualcosa per rovinare il suo matrimonio.
La cruda verità è che deve essere coinvolta in qualcosa di molto più serio o addirittura l'amore veloce dopo aver bevuto troppo a una festa aziendale o addio al nubilato. Questi comportamenti portano a problemi matrimoniali ma difficilmente al divorzio. Dovevo trovare la risposta da solo. Prima domanda: quali sono i modi più comuni per contattare un amante sposato segreto? La risposta è autoesplicativa. Telefono, messaggi di testo ed email. Ma Emma non è stupida. Capisce che se sospettassi qualcosa, la prima cosa che farei sarebbe controllare il suo telefono e l'account email. Seconda domanda: cosa farei se fossi nella sua situazione? La soluzione è semplice. Comprerei un nuovo cellulare extra e aprirei una nuova casella di posta Hotmail. Hai mai sentito quella sensazione? Come se qualcuno stesse guardando ogni tua mossa. Che ogni messaggio, ogni mail, ogni parola scritta possa essere letta anche da occhi che non dovrebbero? Ma cosa succederebbe se un estraneo potesse accedere a tutte le tue informazioni con un solo click? Ecco perché oggi ti parliamo di qualcosa che protegge anche la tua privacy. Con NordVPN, le tue informazioni restano nascoste e criptate, ovunque ti trovi. Inoltre, puoi ottenere fino al 74% di sconto e 3 mesi extra su ogni piano di 2 anni. Un'offerta esclusiva per i nostri follower. Clicca sul link in descrizione per accedere all'offerta e, così, sostenere anche il nostro canale. Ora proseguiamo. Nel mio lavoro come contabile per un'azienda internazionale ero abituato a fare alcune indagini, il che mi ha dato un po' di esperienza su dove guardare. Il giorno dopo sono tornato a casa durante la pausa pranzo e ho controllato gli estratti conto della sua carta di credito. Come temevo, ho trovato sull'ultimo estratto Visa che aveva comprato qualcosa in un negozio di elettronica che potrebbe essere stato un telefono economico con una scheda prepagata. Mi sentivo male, ma dovevo tornare al lavoro e fingere che tutto andasse bene. Tornato al lavoro, ho parlato con il mago della nostra azienda, un giovane appena assunto che aveva rimesso in ordine la nostra rete informatica in poco tempo. Mi ha parlato di un programma Trojan che registrava tutti i tasti premuti dall'utente sulla tastiera e i siti web visitati. L'ho pagato bene e quello stesso giorno ha sistemato il programma da qualche parte. A casa ho detto a Emma che non mi sentivo bene e le ho chiesto di portare nostro figlio di 7 anni all'allenamento di calcio, cosa che ha accettato. Appena è uscita, ho installato un nuovo programma sul computer dell'ufficio domestico che Emma e io usavamo. Quando nostra figlia di 6 anni è andata a casa della sua migliore amica, una ragazza del vicinato, ho usato quel tempo per cercare il suo telefono segreto, ma non ne ho trovato nessuno nella sua borsa. Quando Emma è tornata a casa, mi ha detto che la madre di uno dei compagni di squadra di nostro figlio voleva che Emma si unisse a lei per una corsa. Così è uscita di nuovo e questa volta ha lasciato la sua borsa a casa. In fondo ho scoperto un piccolo cellulare Sony Ericsson che non avevo mai visto prima. L'ho portato nello studio per esaminarlo. Tutte le chiamate in arrivo dallo stesso numero e diversi messaggi di testo con risposte. I messaggi erano abbastanza innocenti, le solite sciocchezze romantiche. I suoi messaggi erano molto più lunghi delle sue risposte, quindi era chiaro che lui era molto coinvolto almeno. Ho riconosciuto i numeri e il suo nome Lars, che è molto comune qui. Quindi non ha dato indizi. Avevo bisogno di ottenere più informazioni su di lui prima di agire. La notte successiva era prevista per l'allenamento di tennis. Ero nella squadra della nostra azienda che aveva vinto il torneo annuale di tennis tra i nostri uffici della contea l'anno precedente. Il nostro capo esigeva che difendessimo un bel premio e prometteva vantaggi extra se lo avessimo fatto. L'allenamento ha preso tutta la sera, il che ha dato a Emma molto tempo per lavorare al computer di casa. Quando sono tornato tardi dal tennis, Emma dormiva già, così sono entrato molto silenziosamente nella stanza e ho acceso il computer. Ho notato che lo aveva usato e, con mia grande sorpresa, il programma Trojan ha fatto ciò che doveva fare. Ho trovato un nuovo account email segreto e la password. Conteneva un messaggio. Cara Emma, mi dispiace di aver dimenticato di dirti che sarò all'estero per lavoro la prossima settimana, ma ho anche buone notizie per te, mia cara amica. Ho liberato martedì e mercoledì della prossima settimana e ho affittato un delizioso cottage sulla costa per quei giorni. Cara Emma, per favore, di al tuo vecchio che stai andando a una conferenza e prenditi quei giorni liberi al lavoro. 2 giorni insieme a te in un posto romantico dove possiamo fare tutto ciò che sogniamo.
Questo tempo con te mi renderà l'uomo più felice sulla terra. Il tuo più grande fan, Lars. La sua risposta era più breve. Caro Lars, non vedo l'ora di conoscerti meglio in questi 2 giorni in cui possiamo dimenticare tutto il resto. Vedrò se posso prendere questi 2 giorni al lavoro senza creare troppo gossip. Sai che voglio mantenerti come mio amico segreto. Non credo che mio marito possa capire che possiamo essere amici intimi senza interferire con il mio amore per lui. La tua cara amica, Emma. Il grande squalo, o furbo canaglia, stava già puntando alle sue mutandine. Evitava di essere troppo impaziente ed era divertente vedere che entrambi parlavano solo di 2 giorni insieme, ma dovevano aver realizzato che la loro prima notte insieme sarebbe stato lo scopo principale dell'incontro. L'avidissimo Benny si avvicinava per raggiungere il costoso whisky, ma a quanto pare non erano ancora arrivati a dormire insieme, quindi avevo ancora una possibilità di impedire che accadesse. Non ho dormito molto quella notte. Avevo molti pensieri che mi passavano per la testa. Perché mi ha fatto questo a me e ai bambini? Motivi economici? No, perché avevamo una bella casa, una macchina nuova, diverse azioni ben sviluppate e nessun problema economico. Amplesso cattivo? No, probabilmente no. Donna trascurata? Sì. La carriera, la casa, i bambini, gli hobby, gli amici e le feste occupavano così tanto del nostro tempo che non restava nulla per eventi romantici. Come una deliziosa assistente di volo sexy, era abituata al flirt costante, ma come casalinga stanca in jeans, sciatto e t-shirt, avevo difficoltà a realizzare che fosse il tipo di ragazza che apprezzava essere vista come una donna, non come un mobile. La notte successiva, un venerdì, abbiamo invitato i vicini della porta accanto per un barbecue. Ho iniziato il mio nuovo stile romantico e ho portato a Emma un mazzo di rose rosse quando sono tornato dal lavoro. Era confusa e ha chiesto: «Hai qualcosa da farti perdonare?» L'ho calmata dicendole che era per il mio amore per lei, ma era ancora confusa. Naturalmente, in quei giorni in cui i vicini si riunivano, la conversazione principale era sul divorzio. Quella notte, quando i bambini dormivano già, noi adulti eravamo seduti in salotto con whisky e parlavamo. Sara, la moglie del vicino, ha chiesto: «Mi chiedo chi sarà il prossimo?» Ho risposto: «Ci sono voci su Emma e me. Vorrei sapere perché». Ho notato che Emma è impallidita un po' mentre rispondeva: «Anche io». L'ho guardata negli occhi e ho detto: «Dovrei essere grato di averlo scoperto per primo». Sara ha risposto: «Perché voi due? Non posso crederci». Suo marito, che aveva bevuto qualche bicchiere in più di noi, ha detto: «Chi potrebbe credere che la bella del numero 7 stia probabilmente dormendo con un uomo di colore in Inghilterra proprio in questo momento?» Ho risposto: «Sarebbe sciocco pensare che qualcuno possa essere al sicuro». Emma mi ha guardato negli occhi e ha chiesto: «Stai pianificando un divorzio?» «Certo che no. Ti amo e amo i bambini più di ogni altra cosa». Abbiamo poi discusso di tutte le altre coppie della strada, ma non siamo riusciti a raggiungere un consenso su quale di loro avrebbe dovuto lasciarsi. Quando gli ospiti se ne sono andati, Emma mi ha chiesto: «Perché pensi che il nostro matrimonio sia in pericolo di crollare?» Posso solo parlare per me stesso. Ti amo e i bambini e farò tutto il possibile per salvare il nostro matrimonio. Ho e continuerò a mantenere le mie promesse di esserti fedele. Ma sai, ci sono alcune persone che sono così sicure che sei coinvolta in qualcosa che distruggerà il nostro matrimonio che hanno osato scommettere grandi somme sul nostro divorzio. Il vecchio detto «non c'è fumo senza fuoco» vale ancora. Non posso controllare i tuoi sentimenti e fermarti se ti innamori di qualcun altro, ma apprezzerei se me lo dicessi piuttosto che scoprirlo dai pettegolezzi sulla strada. Naturalmente non ho intenzione di accusarti di nulla al momento. Ti amo anch'io e posso prometterti che nemmeno io tradisco i miei sentimenti e non ho mai dormito con nessuno tranne te da quando ci siamo conosciuti. Mi credi? Certo che ti credo, ma devi capire che scoprirò la fonte di queste voci. Abbiamo fatto l'amore quella notte e ero sicuro che avesse realizzato che le voci mi avevano reso sospettoso e voleva mostrarmi che mi amava ancora. Ho anche realizzato che almeno all'inizio intendeva mantenere la sua relazione con Lars come una relazione molto segreta.
Lunedì sera mi ha detto che il suo capo voleva mandare lei e qualche altro a una conferenza martedì e mercoledì della settimana successiva, se non avevo obiezioni. Perché dovrei obiettare? A proposito, dove si tiene questa conferenza? Non lo so ancora, te lo dirò quando avrò più informazioni. Di cosa tratta questa conferenza? Ti mostrerò tutte le informazioni. Posso chiedere al tuo capo Martin? Dovrebbe sapere qualcosa su questa strana conferenza segreta. Dopotutto, non ho il diritto di sapere dove stai andando? Ho notato la paura nei suoi occhi e il leggero cambiamento nella sua voce mentre rispondeva: «Per favore, non umiliarmi chiedendoglielo». «Va bene, allora è meglio che me lo dica tu». «Certo, te lo dirò». «Bene, ho una notizia per te anche io. Ho i biglietti per Mamma Mia per sabato. Siamo prenotati sul primo volo sabato mattina, così avrai qualche ora di shopping anche tu. Tua madre verrà qui a guardare i bambini». «Perché?» «Perché ti amo». Non ero riuscito a prendere il suo telefono segreto in una settimana e c'era solo un messaggio da Emma sul computer. «Caro Lars, credo che mio marito abbia sentito qualche pettegolezzo serio ed è diventato molto sospettoso e vuole più informazioni sulla conferenza, dove e perché si tiene. Sta per chiedere al mio capo se posso dirglielo. Aspettiamo qualche settimana che le cose si calmino. Emma». 2 giorni dopo ha ricevuto una breve risposta. «Sono molto impegnato, quindi questa è la nostra unica possibilità. Non possiamo aspettare. Scegli uno degli usuali hotel per conferenze e trova qualsiasi motivo tu possa. Non preoccuparti. Con affetto, L». Che bastardo! Pensa che io sia stupido. Il nostro weekend a Londra è stato fantastico. Un bell'hotel vicino al quartiere dello shopping di Kensington dove Emma ha comprato delle belle cose. Un grande spettacolo seguito da una cena romantica in un ristorante costoso. Tornati in hotel, ho fatto del mio meglio per essere l'amante perfetto e soddisfarla prima di addormentarci. Mi ha sedotto presto domenica mattina e abbiamo fatto l'amore diverse volte prima della colazione. Entrambi abbiamo evitato l'argomento e non è stata detta una parola su voce o divorzio durante il viaggio. Quando siamo tornati a casa lunedì sera dopo il lavoro, con entrambi i nostri figli fuori, abbiamo realizzato che eravamo arrivati al punto in cui doveva fare la sua scelta: Lars o la famiglia. Ho iniziato: «Hai una grande giornata di conferenza domani. Sei entusiasta del viaggio?» «No. Di solito c'è un po' di divertimento in questi eventi». «No, solo duro lavoro». L'ho guardata negli occhi e ho risposto: «Chiami questo lavoro?» È arrossita. «Cosa intendi?» «Nessun uomo sano di mente vuole che sua moglie sia una stacanovista. Perché non resti a casa e dimentichi i tuoi sciocchi sogni romantici?» «Che diamine intendi?» «Certo che voglio saltarlo, ma non posso». «L'azienda vuole che io vada. Cosa intendi per ragazza lavoratrice e sogni romantici?» «Da quando quel dannato Lars è la tua azienda? Per favore, dimmi chi diavolo è». Ha iniziato a piangere istericamente e non ha potuto parlare per alcuni minuti. Poi ha singhiozzato: «Lo sai?» «Sì, lo so, e l'ho sempre saputo. Perché non potevi parlarmi della conferenza?» «Perché è una conferenza al cottage di Lars. Non ti sei resa conto che sapevo tutto quando hai minacciato di chiedere al tuo capo? Tuttavia, non posso fermarti se vuoi andare. Scegli Lars o la tua famiglia». Ha pianto e ha risposto: «Certo che tu. Ti amo e non stavo per lasciarti e la tua famiglia. Ti ho detto la mia opinione sulla relazione. Perché non hai annullato tutto quando sapevi che la gente stava scommettendo sul nostro divorzio a causa del tuo tradimento? Sono così cattivo che non ti importava cosa sarebbe successo a noi se fossi andata alla conferenza di Lars? Chi diavolo è?» «Non ho e non ho mai avuto alcuna relazione». Ha mostrato il suo nuovo cellulare segreto e il messaggio che gli aveva inviato alle 2:30 di quel pomeriggio. Poi mi ha raccontato di più su di lui. Ero scioccato perché ora sapevo chi era e sapevo che c'erano voci su di lui. Ho chiamato un vecchio amico mio che lavorava come barista in un losco club di gioco d'azzardo illegale. Sapevo che nemmeno Lars avrebbe mai visitato quel posto. Lui sapeva tutto su persone come questo Lars. Mi ha detto: «L'hobby di L è sedurre belle donne sposate».
Ci sono molte voci segrete sulle sue relazioni con mogli sedotte. È un uomo molto ricco, sposato con una donna splendida che è la figura principale e ha il controllo completo sulle loro attività familiari. È considerato un fattorino sullo sfondo e quindi è quasi sconosciuto al di fuori del piccolo mondo degli affari dove lei è nota per essere omosessuale. E quindi Guy permette di usare le sue mogli sedotte per i suoi desideri perversi e poi, quando vengono scaricate, ha abbastanza potere su di loro per costringerle ogni tanto ad essere alle sue feste popolari per i suoi migliori clienti e dipendenti premiati. L'unica cosa positiva che si può dire su di lui è che non usa mai droghe durante la seduzione. Si vanta che solo i meri dilettanti devono usare tali mezzi. Perché sei interessato a questo dannato? Sta corteggiando Emma da molto tempo ed era vicino a trascinarla nel suo cottage per un paio di giorni. Oh mio Dio, era molto vicina a qualcosa di molto peggio di quanto avresti immaginato. Nella mia collezione di film segreti di celebrità ho un DVD con una copia segreta di uno dei suoi video privati. L'originale è stato probabilmente rubato da lui. È una sorta di diario elettronico di una delle sue amanti. Puoi prenderlo in prestito per la notte se prometti che non ne parlerai a nessuno e me lo restituirai domani mattina. Ho accettato e ho detto a Emma tutto ciò che mi aveva detto su Lars. Quando ho finito di parlare, Emma ha singhiozzato con un volto grigio cenere. Sono stata un idiota, ma per favore credimi, non ti ho mai tradito con Lars o con nessun altro da quando ti ho incontrato. Ma avresti potuto essere vittima di quel bastardo perverso che con la sua esperienza in tali questioni senza dubbio sarebbe riuscito a sedurti e farti diventare la sua amante e possibilmente anche una prostituta se ti avesse portato al cottage. Oh Dio, ti prego, perdonami. Poi mi ha raccontato tutta la storia di come si erano incontrati a pranzo e di come, dopo, l'aveva portata a pranzo diverse volte nei migliori ristoranti e persino a una cena, senza cercare di fare altro che abbracciarla e baciarla. Non aveva mai sentito voci su di lui. Si comportava come un vero gentiluomo ed era sempre molto gentile con lei. La faceva sentire di nuovo una donna deliziosa e desiderabile, non come con me che ero sempre impegnato con qualcosa e, come sentiva, a malapena la notavo. Mi ha persino parlato del suo telefono extra e della casella di posta, che erano suggerimenti di lui. Si rendeva conto che avevo intuito da qualche pettegolezzo, ma considerava il suo segreto impenetrabile. Il mio comportamento al barbecue e il nostro romantico weekend a Londra le avevano fatto rimpiangere la sua promessa di incontrare Lars. Ha confessato che la sua mente era così confusa che se non avesse annullato l'appuntamento, probabilmente avrebbe avuto rimorso durante la notte e mi avrebbe confessato tutto al mattino. Sono andato a casa dell'amico. Ho preso il DVD e, dopo che i nostri figli sono andati a letto, lo abbiamo guardato. Iniziava con una simpatica donna bionda sulla Trentina seduta a un tavolo che beveva caffè, sfogliando le pagine di una popolare rivista femminile e parlando con un uomo che non si vedeva nel film. Gli ha detto che era contenta che avesse capito che non avrebbe mai tradito suo marito. Hanno poi parlato dell'articolo della rivista «L'amore fantastico salva il matrimonio». Gli ha detto che i suggerimenti erano totalmente bizzarri. Si è arrabbiata e ha gettato la rivista sul tavolo. Lui era d'accordo e ha incoraggiato la sua conversazione. Nella parte successiva del film, una donna bionda in un piccolo bikini e un uomo si stavano divertendo in una piscina. Il viso dell'uomo era sfocato nell'editing del film. Dopo un po' sono saliti su un'isola rotonda al centro della piscina. L'unico visibile intorno alla piscina era il grande letto rotondo sull'isola, così si sono sdraiati su di esso, lasciando almeno 1 metro di spazio tra loro. Dopo un po', lui ha aperto una piccola porta vicino al letto, ha tirato fuori una bottiglia di champagne e 2 bicchieri e apparentemente ha premuto un pulsante sul telecomando perché la telecamera ha zoomato sull'isola. Hanno ridacchiato e brindato l'un l'altro. Musica romantica stava suonando, ma era impossibile sentire la loro conversazione. Presto lui si è avvicinato a lei e accidentalmente ha versato un po' di champagne sul suo seno, rimuovendo il suo bikini che ha leccato via. Ha fatto qualche debole tentativo di respingerlo, ma presto si sono baciati appassionatamente e hanno fatto l'amore.
La parte successiva del film era in bianco e nero senza audio, girata con luce infrarossa in una camera da letto buia con una telecamera sopra il letto. Emma è diventata grigia quando ha visto cosa sarebbe potuto accadere se avesse incontrato Lars al cottage, dove senza dubbio sarebbe riuscito a ridurla a uno stato sottomesso come aveva fatto con la bionda nel DVD. Chissà quali cose brutte ha fatto a quella bionda quando la telecamera era spenta. Le ho parlato della grande scommessa dell'avidissimo Benny e ha realizzato che doveva sapere molto su Lars, dato che aveva deciso di fare la più alta scommessa della sua vita. Doveva averla vista abbracciare e baciare Lars quando si sono incontrati da qualche parte e sapeva che Lars era noto per essere un maestro seduttore e protettore di prostitute d'azienda e che c'era una probabilità del 99,9% di divorzio quando Lars l'aveva nella sua rete. Quando Benny ha scoperto che Emma non usciva più con Lars e ha realizzato che non avevo motivo di divorziare da lei, è diventato nervoso e, come mi aspettavo, ho ricevuto una lettera anonima che mi invitava a interrogare Emma sulla sua stretta relazione con un noto donnaiolo che stava frequentando di nascosto. Ho riso forte alla lettera, ma Emma ha pianto quando ha realizzato il prezzo che avrebbe dovuto pagare se avesse continuato a giocare con Lars. Poi la coppia della casa numero 4 ha divorziato e Benny ha perso la scommessa e ha dovuto cedere tutto il whisky costoso, con grande dispiacere della sua mente avida. Emma ed io e altre 4 coppie siamo stati invitati a una bella festa di degustazione a casa Day Winter, dove mi ha detto che pensava che Benny fosse un vero idiota e ha promesso di non dargli una goccia di ciò che aveva ottenuto. Cosa fareste se scopriste un segreto che potrebbe distruggere la vostra famiglia? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto. Se vi è piaciuta questa storia, mettete un like e iscrivetevi al nostro canale per altre storie avvincenti.